Esiste per davvero la tua voce che continua nel punto che non saprei se è coda del sogno o ci ha inghiottiti il nero? Esisti davvero tu con i baci di muschio nel bosco di capelli e rami che siano rovi? E l'abitudine di non prendere sonno e darmi le evoluzioni della terra, faglie e faglie, come a sposar la pelle. Esisto anch'io, girata, dico in un sussurro perché non dormi. Spegni le lampade giù il pensiero che amore anche come sbatte il vento e noi non lo sentiamo. Chiusi nei pugni fino all'alma, è il sole della ripetizione questa intimità. Forbici, gambe, lame e respiri che a volte uccine e anche ci resuscita.